partiti Private Dancer in vantaggio all'interno per un attimo poi Tesaurus con all'esterno Sadova Raized e Balami Fan passano in vantaggio all'imbocco della curva più deciso di tutti e Balami Fan che dall'esterno converge alla corda e conquista lo steccato davanti a Sadova Raized Tesaurus che rimane in terza posizione all'interno si avvicina anche Porto Blanco ancora all'esterno Big Violet e Hallowed in coda all'esterno gruppo ben riunito all'ingresso in retta d'arrivo alle spalle di Balami Fan che sta allungando seguito all'esterno da Porto Blanco dietro i due Tesaurus con vicino Sadova Raized e Big Violet a largo di tutti cerca di risalire anche Hallowed siamo a quattrocento dal palo con Balami Fan attaccato e superato a centropista da Porto Blanco con all'esterno Big Violet più a largo ancora avanza deciso Hallowed siamo nel tratto finale con Porto Blanco e Big Violet in lotta testa a testa su Hallowed nel finale è Porto Blanco che si impone nei confronti di di Big Violet terzo posto per Hallowed su be private dancer andiamo a rivedere le immagini di questa quinta corsa una condizionata per tre anni che ha visto Porto Blanco e Luca Maniezzi primeggiare con il numero sei dello schieramento ha difeso la posizione bene fin sul traguardo dagli attacchi del numero due Big Violet e Germano Marcelli mentre a distanza il terzo posto è di Hallowed numero tre quindi il probabile ed ufficioso arrivo della quinta di Napoli e sei due tre grazie a tutti grazie a tutti